io lo prendo quando va via di là oddio il nonno ma che hai bagnato lì? 6-7 5-6 3-3 4-6 3-4 4-5 5-6 5-6 5-7 5-6 5-6 6-3 Bergo è qua, Bergo è più o meno Sì, via già a tutti si si ma non va male ah no è riba occhio di velocità 105 all'ora ah ecco oh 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 bobo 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 vai bobo vai bobo eccolo qua oh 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 sono i giornali da fine prova a un certo punto vedi che c'è la strada la barri gus preciso proprio alla faccia che non guida più da... no no lo capisci che stacchi quasi lì non è tutti i giorni che giudici capito? ricorda! no oh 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 ciccio no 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 non no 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 Ehi, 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 ehi. cosa non sei tornare da qua a costa ma no Si manda Eh, ma è similie! Una prova del genere? Rimacarono alla cantina! L'ho avuto 1200 marzo! Sai quale non so? Eh, penso buono! Un po' di salita lunga! Io se le tolgo, eh! Un po' di salita! Wow! Un po' di salita! Ami! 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 L'altro momento ha quedato... Ami! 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 Macadaka! Ami! Ami! Dalla... Amaki! Buc aceite, Ami! Ami! Scusa c'è l'intuizione, aspettaci lì tanto il piano Non spero di venire su, tanto Ma si Ma è lì, no Ma è lì, no Questo è girato Vai Vicky! Dio Arrivano di Travis O di Travis L'hai visto? No Carburatura Vicky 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 Grazie a tutti. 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 No... Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti.